Benvenuti alle fiabe della buonanotte, fiabe da ascoltare in compagnia di Nespolo Giullare. Queste fiabe sono state realizzate grazie a tutti coloro che stanno sostenendo il progetto su Patreon. Gentili ascoltatori, qui è Capitan Mostarda che vi parla. Ho delle spiacevoli notizie da comunicarvi. Nespolo e Michele sono rimasti vittima di un terribile trucchetto del terribile Zetromax. Credendo di bere dell'innocente aranciata analcolica, hanno bevuto in verità una colpevole pozione che ha trasformato le loro candide voci in echi, insopportabili e inascoltabili. Finché io e i miei uomini non troveremo una soluzione, sarà impossibile ascoltare la fiaba di questa traccia audio. Zeta, Bravo, Charlie, Alpha, Signor C, Capitano. Togliete immediatamente questa odiosa base musicale. Signore, ma... ma... ma agli ascoltatori piace e... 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 emette allegria. Non ho tempo da perdere con l'allegria, qui la situazione è critica. Prima risolveremo questo problema, prima potremo tornare alle nostre amate merende con la marmellata, alle prove del coro e a contemplare senza tempo la bellezza del nostro magico e amato albero di ciliegio. Agli ordini, Capitano! Forza, ragazzi! Spegniamo la musica! Un, due, un, due, un, due, un, due, un, due... A proposito, avete analizzato le componenti della bevanda incriminata? Signor C, Capitano, abbiamo scritto tutti gli ingredienti qui, su questa lista. Fatemi un po' vedere. Bindi del naso di Nicolò, olive di capelli di Deborah, cacche di lombrichi da ronco, flatulente spontanee di Mike, parmigiano di Diego, gocce di camomilla Mariani, peli di ascella di Maria Giulia, gocce del potentissimo estratto dei balli di Luca, orecchie di Fanton, fritto misto di Alici e Delfini, franco rivolese e piume delle magiche colombe di Mago Yeften. Mmm... è una situazione sospetta. Signore, dall'analisi risulta anche che è stata mescolata da un mestolo zancorato e ha raggiunto livelli gaboardi! E perché questo non è scritto sulla lista? Perché, signore, ci ha chiesto di togliere quella odiosa base musicale e non abbiamo vato in tempo a scriverlo. Ah, già! Mmm... livelli gaboardi... Mmm... Rimettete la base musicale che ha bisogno di pensare! Agli ordini, capitano! Forza, ragazzi! Rimettiamo la base musicale! Un, due! Un, due! Un, due! Allora, fatemi un po' pensare... Potremmo costruire un cavallo di legno, nasconderci all'interno, entrare nella città senza farci scoprire... E al mio segnale, soltanto al mio segnale... Ah, no, non funzionerebbe... E allora potremmo costruire... Un coniglio di legno, nasconderci all'interno, entrare nella città senza farci scoprire... Al mio segnale... Ma non può funzionare, non può funzionare... Una gallina di legno! Oh, no! Diamine! Togliete immediatamente questa base musicale che non riesco a pensare! Ah! Signor sì, signore! Forza, ragazzi! Un, due! Un, due! Un, due! Potremmo portare Nespolo e Michele alle falde del Monviso... Forse l'eco della montagna annulerà l'eco della loro voce, forse... Ma, signore! Ci vogliono due ore di furgonetta e tre di cammino! E quindi? Non siete disposti a tutto pur di ascoltare questa fiaba? Signor sì! Capitano, noi siamo disposti a tutto! Ma, dato che ci vogliono cinque ore di viaggio, abbiamo pensato che, magari, gli ascoltatori non hanno tanta voglia di ascoltarci tutto il tempo! Per mille unità cinofile, avete ragione! Non ci avevo pensato! Drin! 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 Sì, pronto! Ah! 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 Ciao, Capitano Mostarda! Ah! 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 Suono terribile, Zitromax! Allora, come stanno Nespolo e Michele? Ah! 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 È già partita fiamma di questa traccia! Ah! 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 Maledetto, Zitromax! Questa volta ci hai giocato un brutto scherzetto! Ah! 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 Non riuscirete mai a capire come far tornare voce normale! Non riuscirete a raccontare mai, fiaba! Ah! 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 Tranquillo, Zitromax! È stato facile per me e i miei uomini trovare l'antidoto! E tra poco partirà la tanto attesa fiaba! Ah, sì? Avete capito quale è l'antidoto? Sì, certamente! È stato un gioco da ragazzi! E come avete fatto capire che bastava della semplice marmellata di ciliegia? Ah! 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 Questa volta sei caduto tu nel mio tranello terribile Zitromax! Ah! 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 Oh, no! Mi avete ingannato! Ops! Tu, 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 tu... Z, bravo! Charli, Alfa! Portate immediatamente della marmellata di ciliegia Nespoli e a Michele e fate partire la fiaba di questa traccia! Signore, ma le nostre scorte di marmellata di ciliegie sono esaurite! Allora correte al nostro amato albero di ciliegio, cogliete il frutto e preparate della marmellata di ciliegie istantanea! Ma questa non è la stagione delle ciliegie, signore! Tranquilli, è un albero fatato, produce ciliegie tutto l'anno! Agli ordini, capitano! Forza, ragazzi, andiamo! Un, due, un, due, un, due, un, due, un... I promessi sposi Tratto dalla raccolta a tutte le fiabe di Hans Christian Andersen Un paleo ed una palla stavano con altri balocchi in un cassetto e il paleo disse alla palla Se ci sposassimo da che stiamo nello stesso cassetto Ma la palla, che era ricoperta di marocchino e preziosa, come lo sono spesso le belle signorine non gli diede nemmeno risposta Il giorno dopo venne il ragazzino cui i balocchi appartenevano dipinse il paleo in rosso e giallo e vi picchiò un chiodo con la capocchia ad ottone E così il paleo, girando, faceva una magnifica figura Vedete, eh? Fece egli alla palla Che cosa ne dite ora? Non volete che ci sposiamo? Siamo fatti l'uno per l'altro, voi saltate e io ballo Nessuno potrebbe essere più felice di noi Ah? Lo credete davvero? Replicò la palla Ma non sapete che mio padre e mia madre erano pantofoli di marocchino e che io ho un trucciolo in corpo? Sì, ma io son di Mogano, disse il paleo E mi ha tornito il borgomastro con le sue mani Egli ha un tornio in casa e ci si è divertito tanto È proprio vero? Possa io non ricevere mai più un colpo di frusta se dico una bugia? Dichiarò il paleo Parlate bene voi, disse la palla Ma io non posso, sono quasi fidanzata ad un rondone Ogni volta che vado su per aria Il rondone mette il capo fuor dal nido e grida Didi sì, didi sì Dentro di me, ho già detto sì E quindi è come se fossimo fidanzati Ma ve lo prometto, non mi scorderò mai di voi Questo mi aiuta molto, esclamò il paleo E non si parlarono più Il giorno dopo la palla fu tolta di lì Il paleo la vide volare alto Per aria, come un uccello Sinché gli occhi non poterono più seguirla Ogni volta ritornava Faceva un nuovo salto appena toccava terra Fosse desiderio di risalire O fosse il sughero che aveva in corpo La nona volta, però, la palla rimase su E non tornò più Il ragazzo la cercò e la cercò Ma via era andata e via rimase Lo so ben io dove è andata Sospirò il paleo È andata nel nido delle rondini E ha sposato il rondone E più il paleo ci pensava E più si sentiva attratto verso la palla E appunto perché non la poteva avere Il suo amore cresceva Il fatto, poi, che essa avesse preso un altro Dava al caso un carattere particolare Il paleo girava intanto su se stesso E brontolava Ma pensava sempre alla palla Che nella sua mente diveniva sempre più bella Così passarono parecchi anni E questo suo era ormai divenuto un antico amore Il paleo, a dir vero, non era più giovane Ma un giorno l'odorarono Non era mai stato così bello Era diventato un vero paleo d'oro E girava che era un piacere sentirne il ronzio Sì, era proprio bello Una volta però diede un balzo troppo alto E... Addio il mio balocco Cerca e cerca si frugò dappertutto Persino in cantina Ma non fu possibile ritrovarlo Dov'era andato? Era saltato in un immondezzaio Dove c'era ogni sorta di rifiuti Torsoli di cavolo Spazzature Rottami E calcinacci caduti dalle grondaie Un bel posto davvero Per un par mio Qui la mia doratura Sarà presto belle andata Povero me Tra che mucchio di cenci son capitato E sbirciò di traverso un torsolo Che gli stava Troppo accosto E un certo cosino rotondo Che sembrava una mela vizza Ma... Ma non era una mela Era una vecchia palla Rimasta per anni Sulla grondaia del tetto E mezzo sfasciata Tant'acqua aveva dovuto bere Dio sia lodato Ecco almeno uno della nostra società Con il quale si potrà imbarattare Due parole Disse la palla E guardò il paleo dorato Io sono di Marocchino Fui cucita dalle mani delicate Di una signorina E ho in corpo un trucciolo Ora però nessuno lo direbbe Ero sul punto di sposarmi Con un rondone Ma purtroppo Andai a cadere in una grondaia Dove rimasi cinque anni E l'acqua per poco Non mi affogò Certo che per una fanciulla da marito Cinque anni sono molti Però... Ma il paleo non disse nulla Pensava alla sua antica innamorata E più stava a sentire Più si convinceva Che era proprio lei In quella Venne la domestica Per vuotare la cassetta Delle spazzature Ah guarda Esclamò Ecco dove era andato A finire il paleo Il paleo tornò in salotto E fu rimesso in onore Ma della palla Non si sentì più parlare Né il paleo Fece mai più cenno Del suo antico amore L'amore passa E quando l'innamorata È stata per cinque anni In una grondaia Ed è tutta rammollita Dall'acqua E nemmeno la si riconosce Quando la si incontra Nella cassetta Delle spazzature Avete ascoltato Questa fiaba? Grazie a tutte le persone Che stanno sostenendo Il progetto su Patreon Ma anche Grazie a Capitano Mostarda Che ha reso Ascoltabile Questa fiaba Facendoci gustare La sua Super ottima Marmellata di ciliegie Se vi è piaciuta Fatecelo sapere Sul sito www.nespologiullare.it Se vi fa piacere Lasciateci un commento Condividetela su social E se davvero Ne volete delle altre Sostenete anche voi Il progetto su Patreon Grazie a tutti Da Nespolo E Michele Vi aspettiamo Alla prossima fiaba Sono terribile Zedru Max Questa volta Siete riusciti A sconfiggermi Sì bravi Ma prossima Non riuscirete A raccontare fiaba Perché io Ho in mente Piani Segreti E trucchi Geniali Perché io Sono terribile Zedru Max Giullare di corte Dal 1100 Quartici